A presto, a stanza, ai suplementari Ho venuto da fine ragazzo che mi vuoi risparmi Capito, c'è un gran momento di ironizzare Buon perotto, Svizzera adulta, lo zoro E' una sua vecchia E' una vera L'editora, l'editora ha fatto veramente fatica Appareggiato al 95esimo con un re pazzosco di belli E' un po' della cuffia E' su, assolutamente per i suplementari